Ciao ragazzi, bentrovati sul canale. La Tenere è sempre qui, quindi quello che doveva succedere è successo perché abbiamo bucato. Abbiamo bucato, io e la Tenerona abbiamo bucato, quindi siccome il primo step, anzi il secondo step per quest'anno era di fare la trasformazione del cerchio tubeless, quindi renderlo tubeless il cerchio anteriore, adesso step 1 vado a rimuovere il cerchio e il pneumatico anteriore. Allora, per prima cosa andiamo a rimuovere questi due bulloni per rimuovere la pinza, poi allentiamo questi due per dare agio, per allargare il fodero, e dopo andiamo a rimuovere con questo il perno passante. Andiamo. Ed eccolo. E la nostra ruota viene fuori, eccola qui. Adesso step 1 fatto, andremo a stallonare la gomma e a portare il cerchio a fare il trattamento per la realizzazione del canale anti-stallonamento.